Welcome to the Once More ISEC Show Troppo l'artefatto è tutta colpa tua Vieni Rappa Sì, arrivo Finito adesso Aspetta, uccido qualche accolito Suicidiamoci Suicidiamoci Sì, è finita, suicidiamoci Dai Il Cavaliere è nascosto Ucciso I sentimenti con la sinistra lo becchio 3 2 1 Aspetta, aspetta che non me lo dio Cambio Cambio Dammi il 5 Sto uccidendo gli schiavi da dietro Ah, è giusto Ma che sei gentile, mamma mia Senza te come farei Chiavi Sono la cosa più potente all'universo Beh, ti possono togliere un po' di vita Con dare di qua un colpo di accolite Questa è una volta Grazie Oh, vieni Canoz Arriva No, non arrivi Ho detto Canoz No, Canoa Ho detto Cano L'altro giorno dico Canoa Non lo nego Ho ucciso un cavaliere Perché una volta gli ho inviato un messaggio scritto Canoa Ma non lo senza farlo apposta Ma non sei il primo che scrive Canoa Eh, lo so Penso il correttore ce l'hanno tutti sai Io no Non uso apposta per quello Vieni Vieni Rap A Ok, finito Rap Pasta No, Rap Pappa Pasta Rap Pappa Pasta mi piacete più tanto Yes Vieni, pure Iguanz approva Ok Quelli che stanno al centro Si concentrassero a uccidere i cavalieri Anziché i schiavi comunque Eh, infatti io uccidevo sempre i cavalieri Eh, vabbè Io sono bravo Io sono bravo Te Perché ti sono arrivati due Te sono arrivati due cavalieri addosso prima Cambio Eh, sì Ok, ho finito adesso Prima Ecco perché non dovevano arrivare i loro due Essendo morti i loro due Tutto l'ordine Cavalieri arrivano 14 13 Un è morto Un è morto Sette Un è morto Un è morto Un è morto Se proprio c'è qualcosa Eguanz arrivano i cavalieri da voi Due Sì Canos Canos Porca troia Occhio alla magliarda Rap Pappa Rap Pasta Vado io, vado io Eh, l'ha uccido qui No, non ce l'ho Vabbè, faccio la bolla Proteggermi un attimo Proteggermi un attimo Eh, sto a fare fuori il cavaliere No, niente, Carla Prendi due No, ci sono Ci sono Ci stanno due maliarde qua, eh Quindi quando venite Eh, si riesce a fare fuori Fatto 10 secondi c'hai No Sto uccidendo i cavalieri un attimo Suicidiamo Ci sono morti tutti qua No, no No Ne arriva un po' di schiavi Non ti suicidare Non ci provare niente Rap, vieni Cambio, cambio della guardia Un attimo ci sono due cavalieri Devo provare a ucciderli Ok, scherzo No, ci devo provare No, Raph, devi andare Devi andare Sto arrivando Sto arrivando Prendo le munizioni Sto arrivando Eh, ma magari muore Perché non riesce Ciao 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 Ah, c'è Radianza Eh, ma non apriamo la bolla Eh, svegli Oh, cavaliere, occhio Ok Dietro di te Dai Eh, però non ce l'ho di nuovo così Mattia Grande Vieni tu Zero Circo lo vizio Non passo, vieni dentro Non eri dentro la bolla Non eri dentro la bolla Dai, Raph, perché te sei allontanato Non ho pensato Non ho pensato C'è un cavaliere C'è un cavaliere Corri, Raph Corri Vai avanti te Vai davanti da solo Cazzo, cavaliere magliarde Porca troia Uccido il cavaliere che arriva Ti l'hai preso? Eh, l'ho... Allora, adesso c'ho io Tu vuoi scaricare, Mattia? No, io c'ho un problema Non posso far fuori il cavaliere Ok, tutto come prima Ti aiuto Ti aiuto 20 secondi Corri, vieni dentro Corri, vieni dentro Cazzo Eh, non lo so Quante ne mancano? Vieni, mi incontro Ok Due, ottimo Non posso far fuori il cavaliere sopra io però Faccio Raph, Raph, vieni, Raph Ok, arriva Ho finito io Io non c'ho prima aria 5 secondi Io, ragazzi Mamma mia Sta arrivando Canos Caricatori di cecco Due colpini li possono unare al Ok, finché adesso vado Sono due cavalieri Eh, Mattia cambia Vai, ti aiuto, ti aiuto Uno Sì, sì, ce l'ha Ce l'ha Hai fatto uno Eh, è morto anche l'altro Ho finito il cecco però Scarica Quando torno là Dovrei vedere un po' di municione Occhio, poi sono maliardi Dai, te la sto passando adesso Vieni Vieni Cambio Occhio, cerca di far fuori i maliardi se ci riesci Sì, sì No, te Canos Ah, sì Ti Canos No, c'ho i razzi C'ho i razzi Esatto Se ci riesci Occhio è suicidato Cambio Yes Ok, i razzi shotano i cavalieri Perfatti Faccio anche la bolla Beh, ma va 5 4 3 2 Vai, vieni Canos Sì Quanto... Vabbè, in arrivo un po' di schiavi Vabbè, non fanno niente i schiavi È importante che non arrivano i cavalieri Sì, sì Per dirle, per dirle Ho usato un po' di razzi per pulire Dovrebbe essere un po' close Io dovrei essere l'ultimo No, i razzi, tieni dei pelle magliarde che mi sa che sono meglio Però sta calma, sta calma, deve essere l'ultimo teoricamente Sono pure io, eh Carico Eccoci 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 Lo spettro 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 Grazie a tutti.